television il televisore aeroplane l'aeroplano window la finestra city la città passport il passaporto wheel la ruota towel l'asciugamano heart il cuore suitcase la valigia hammer il martello door la porta ship la nave star la stella church la chiesa broom la scopa honey il miele television television il televisore aeroplane l'aeroplano window la finestra city la città passport foot il passaporto il passaporto la ruota towel l'asciugamano heart il cuore suitcase suitcase la valigia hammer il martello door la porta the water la nave star la stella la stella la chiesa broom la scopa honey il miele il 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 la l il il il